Ciao amori Befana! Te l'hanno detto in tanti vero? Sicuramente io Befana non sono O almeno per il momento Che la trasformazione abbia inizio Allora il naso da Befana già ce l'ho Adesso direi molto meglio Coloriamolo bene Adesso tocca la pelle Sto invecchiando Da 20 a 80 anni un attimo Marchiamo un po' le mie rughette belle Facciamo anche un po' di macchioline Facciamo anche il mio gigante Fine facciamo le sopracciglia bianche E purtroppo anche le ciglia Bene la faccia è pronta Ma cambiamo anche il look Ed eccomi qui Questo è il risultato finale Perché la Befana è verde Fatevi sapere che cosa vi ho portato questa notte Perché io non mi ricordo Vecchia!